uscito per andare verso la safe attento ce l'hai verso destra dove? come cazzo hai fatto a vederli? non li ho visti li ho sentiti parca troia che ho dito c'hai li sentite a cross del lago a cross del lago a cross del lago ha detto Antonio non so niente non so niente tu che hai la vista cosa hai vedo? i tuoi occhi di elfo vedono un cazzo cosa vuoi che vedono? sei chiuso? oh mio dio dobbiamo andare avanti però la vedo male la vedo male si perché dobbiamo iniziare a costruire io non ho manco armi mettiamo qualcosina qua vediamo se c'è ancora qualcosa no no allora cominciamo a salire sulla montagna però secondo me c'è gente sai io ho la bomba ballerina e non ho materiali aspetta fammi comprare qualcosa che non ho veramente a nulla no no si si ma non ho materiali di niente no no non ho proprio tutto l'albero mi servono solo materiali per costruirmi un paio di studi davanti non si sa mai che si faccia? niente sento sparare dico sinistro dici che sopra o sotto uh scala mi presuncio sopra attento guarda a destra attento a destra no a destra all'area edificio eh flasso ma siamo in otto qua ci sono altre scale vedi qualcuno? sento sparare a sinistra verso nord tu li vedi? ma sto guardando flash oh che è? eh sto cercando da tutta a nord est sotto dai comincia a costruire se i materiali non so capire dove però comincia a costruire qua sopra tu e mi ora me ne vedo io tu comincia a costruire dai che siamo messi bene questa la vinciamo se rimaniamo in alto vedo l'altro non hai ferro e altro oh c'è un pochino attore non neanche così tanto facciamo il 7 ah io mi hanno sparato da dove? è da l'edificio probabilmente poi la vieni qua siamo in sopra oh che abbiamo l'altro letteralmente sotto qui eh ma l'altro lato non costruisce eh? l'altro lato ok eh? ma porca spacca l'albero intanto io vedo di uccidere a quello Pauta che mi ci fanno male Lo vedo, lo vedo Ahia, mi sta cercinando Dovano non farti ammazzare Ahia, sta cercando Bastardo, sono un bel edificio della casa Allora ragazzi, dovremmo spostare noi Che puro Uh, parca che rompi i coglioni Lo vedi? Ma non c'è il pettino giù Neste dove? Ahia mi ha preso Vieni dietro, vieni dietro Vieni dietro, vieni dietro E una bozza Dunque alla piccola E' utile Dunque da solo Ignoriamolo, vediamo se ci arriva qualcun altro da dietro E che io non ho più armi a distanza C'è qualcosa per me? Eh no, ho un fucile e un pompo Sta venendo, sta facendo le scale Io ho finito i colpi Sta venendo verso sud ovest 2.40 Dai vado io da lui Eh ma li stanno distruggendo Ma non fare niente Sta venendo verso qua Lo vedo Oh perché in frattempo tu? Eh ma non ho armi È possibile che siamo arrivati qua senza una cazzo di arma? Eh, abbiamo dovuto scegliere se prenderle o meno Ok, un lo vedo È a sud ovest 150 Eh siamo senza niente È possibile, siamo tra gli osti Aio Possiamo lasciare che si scannino tra i tu controlli che non ci vengono Ecco ce l'ho sotto, ce l'ho sotto Marco qua A ovest Dritto a ovest Sotto gli alberi Posso provare a tirare la balma ballerina Sta sotto gli alberi Ah, ah, ah Mi hanno ucciso E qua davanti Come cazzo ha fatto? Da dove? Ammazzalo, ammazzalo, ammazzalo Ammazzalo Ok, ora mi ha volo, mi ha volo Bravissimo Grande Marco È morto subito, quindi ho chi era solo Prenditi le cure E ci dividiamo la pozza Vedi che aveva quello, scendi, scendo io, scendo io, scendo io, lascia stare Eh, aspetta Resta qua, resta qua C'era la pozza? Tu c'hai cure ancora, sì Sì, sì Forse non ne ho più io, no Ecco, mi ti Questo che avevo qua Vuoi scendere? No, aspetta, aspetta No, scendo solo io Scendo solo io, aspetta Tu resta là Bene, sotto la scala Allo scar Vedo questa cosa fatte bene Trappola, cecchino viola Mi porti su qualcosa C'è un cecchino viola Non mi stai a posto, perché devono venire loro sopra di noi Lo so, aspetta, arrivo Ti porto fucili di punizioni d'assalto Vuoi lo scar? E qui Va bene Che hai tu? Eh, fucili normali Ti do anche le munizioni Quali sono queste? Sì Dai, dai, dai Aspetta, tieni, tieni, tieni Sì, c'è un po' troppo No, no, ce l'ho, ce l'ho Stiamo qui Stiamo attenti Che siamo contro Ma ci vado a scendere un pochettino Costriamoci qua No, siamo bene Qua, ci qua, stiamo bene Non ci vede nessuno No, scendo un pochettino Qua Sotto gli albi Dove stanno i primi? Ma che sto sparando? No, ci vado, vieni giù Sto sparando un fotogespuglio Ah, mi hanno visto Ci vado, vieni giù Vieni giù Ok Aspetta che non li vedo Ovviamente c'è chi? Ok, lo vedo, lo vedo, lo vedo Affalto Ok, lo vedo, lo vedo Uh, di poco Io lo capito Non lo vedo più Porca, troppo Buio Dove è andato? Ok, lo vedo Morto, morto, morto Uno Quello è volato col trampolino? Sì, è un è volato col trampolino Ma non ho più visto dove sta Da qua sotto dovrebbe stare Uno è morto qua sotto Ah, dobbiamo scendere giù Dobbiamo scendere Giovan, tieni Sto venendo Giovan, tieni Dobbiamo scendere giù Anche altro Spero che non ci riusciremo Primi Eccoli, ecco Dove sta Dove sta Sotto C'è tutto di nuovo Boom Uh, grande Giovanni Grande, grande, grande E che questa l'abbiamo dita Grazie a te Anche Avevi fatto la kill A quello col pompa Anzi, soprattutto Grazie a te Sarei morto io Grande Marco E mi sviene accanto Bella, bella Oh, abbiamo vinto la nostra prima partita di coppia Wow Hai visto? L'abbiamo assaltati da sopra Wow Ti avevo detto che la posizione era fantastica E se abbiamo avuto culo Eravamo senza armi Per metà partita Cioè, ti rendi conto che quel tizio Ti rendi conto che quel tizio Che è venuto ad assaltarci Cioè, regaio è stato Babbo Natale Che è venuto ad assaltare Che è venuto ad assaltare